Sesto risultato utile consecutivo per Catanzaro e Bari. Lo 0-0 accontenta sia Burnici che Salvemini, costretti a schierare formazioni largamente rimaneggiate. Ai calabresi mancava Sacchetti in cabina di regia e Rebonato è sceso in campo in condizioni fisiche precarie. I galletti hanno dovuto rinunciare a Loseto e Maiellaro. Migliore dei padroni di casa, il catanzarese puro sangue Fontana, 18 anni appena compiuti, niente affatto impacciato all'esordio in maglia giallorossa. Dal suo piede sono partite le azioni più interessanti. Sono contento, per me è una giornata indimenticabile. Cercherò di farne come oggi. La cronaca della partita. Al pressing iniziale del Catanzaro rispondeva spesso con falli di troppo il Bari. Carrera sfiorava l'autogol sul tiro tagliato di Fontana. Dalla bandierina del calcio d'angolo Palanca colpiva la parte superiore della traversa. Gli ospiti si facevano pericolosi con Monelli. Il centravanti, servito da Terracenere, sbagliava clamorosamente il colpo di testa. Nella ripresa si affaccia in area catanzarese l'ex nazionale di Gennaro, ma Zunico fa buona guardia. Gran botta di Gori dopo il rimpallo nato dalla punizione Nicolini Palanca. Fa gridare al gol Palanca. La sua castagna su calcio piazzato brucia le mani a Mannini.